Buonasera, volevo cantare una canzone, solo mi devo prima preparare, scusate un attimo. E guardo il mondo da un oblò, mi hanno chiuso dentro la lavatrice. Mangia libri di cibernetica, insalata di matematica e una cacca strana fa. Ma chi è, ma chi è, cazzo ne so, cazzo ne so, va, na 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 ne va. E ogni tanto mangia un fiore, ma ci ha pisciato un cane pastore, come è bella la natura. Quella sua maglietta fina, na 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 na, era la fia del benzinaio. C'è lo grigio su, c'è lo grigio giù, insomma c'è lo grigio. Frena, che mo' entramo nel mare, frena, hai imboccato sul pontile, frena, la macchina di tu padre, frena. Che cacchio gli racconti, frena, hai nati a sta mica un peschereccio, frena. T'avevo detto, compra da marea, frena, na na na, era la morga. Alice guarda i gatti, e i gatti guardano le Alice. Eravamo quattro amici al bar, che volevano cambiare il mondo. Una ha vinta al superenalotto, ha cambiato il bar e tutti gli amici. Mi tocca fare tutto quanto nella vasca, da quando ci sei tu che occupi la tazza. Na na na, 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 na na na. Per comprare un tavolo, ce vanno i sordi. Se non c'hai li sordi, ce sta l'Ikea. Te lo danno a pezzi e lo rimonti a casa, a casa tua, con le istruzioni, con le istruzioni a casa tua. Ma le istruzioni, sono finlandese, sono finlandese, mozza, si tua. E io con la ragazza tua, tu con la ragazza mia, meglio se accendiamo la luce Bene, questa canzone che andrò ad eseguire si intitola La mia ragazza, è dedicata alla mia ragazza E appunto l'ho scritta per la mia ragazza e anche questa sera la voglio dedicare alla mia ragazza E fa così Hai gli occhi di tuo padre, i capelli di tuo padre Il naso di tuo padre, le labbra di tuo padre E a me mi sembra di stacco tu padre Hai le mani di tuo padre, le braccia di tuo padre Le spalle di tuo padre, le gambe di tuo padre Io spero che qualcosa sia anche di madre Dato, io entri, la mia ragazza di tuo padre Grazie a tutti Grazie a tutti